Non si è preso nel mezzo Forza anche dietro, prendo il mezzo in sicuro No, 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 vai indietro No, no, vai indietro Tutta sinistra, tutta destra, di là Adesso, adesso Non si è spostato Non è arrivato là No, ma si è spostato di nuovo la piede Sotto Non è arrivato la bocca Non si deve mettere il culo dove ce l'avevo Sì Non si è spostato di nuovo la piede Non si è spostato di nuovo la piede